Sì, Allora, esattamente prima di così dare la dice. parola a Alessio Morosin, vediamo un attimo il contributo, intervista odierna fatta a Luca Zaia, dicevo appunto il dopo, quindi quando è Bene, stato concesso, quindi vediamo cosa ha detto quest'oggi, Presidente. bene, bene. Una battuta per quanto riguarda questa apertura del governo al referendum sull'autonomia. Mi lasci dire che non è un'apertura, perché noi possiamo fare il referendum perché abbiamo vinto contro il governo avanti alla Corte Costituzionale. Poi qualcuno furbescamente fa passare l'idea che il governo ha detto di sì. No, il governo non aveva neanche titolo per dirlo, perché comunque ne abbiamo una sentenza della Corte Costituzionale. Però ben venga la collaborazione con il governo, anche perché questo non è il referendum di Luca Zaia o di un partito politico, è il referendum dei veneti. Io mi rifiuto di pensare che ci sia un veneto di sinistra o dei grillini o della Lega o di destra o di quello che dice che è veneto ma è contro l'autonomia del Veneto, per cui sarà un'occasione invece per i veneti, una vera assunzione di responsabilità, che vadano a votare e decidano se vogliono l'autonomia oppure no. Assunzione di responsabilità. Luca Morosin, cosa ne dice Ma di questa io credo dichiarazione? che sia sempre soltanto un fatto politico, perché per essere corretti nell'informazione, diciamo un altro passaggio. Ammesso che, io vado avanti col pensiero, che questo negoziato col governo produca un risultato straordinario, addirittura che accolga, esagero, voglio esagerare, che accolga tutte le domande, tutte, compreso l'articolo 56 che dice 9 decimi, ok? E dopo cosa succede? Non è con una legge regionale che viene approvato questo testo, questo è un articolato di 56 articoli, appunto, di 56 norme che viene presentato per trattare. Poi servirebbe una legge regionale che lo approva per dare ufficialità, perché l'iniziativa legislativa spetta sempre alla Regione, e poi deve andare come proposta di legge statale al governo, al Parlamento anzi. Il governo, se vuole, coerentemente con l'approvazione, ho detto di questa esagerata, hanno approvato tutto, ipotizziamo, deve presentare un disegno di legge al Parlamento, e il Parlamento, qui è il punto delicato, deve approvarlo a maggioranza dei componenti, ultimo comma articolo 116, non a maggioranza di quelli che sono presenti quel giorno, quindi a maggioranza semplice, ma a maggioranza dei componenti. Vuol dire che se la Camera ha 630 deputati, ancora adesso deve avere la maggioranza di 316 almeno, cosa che accade rarissimamente. Allora io invito i telespettatori, questo punto qua non è stato detto da nessuno ancora, abbiamo visto di tutto, nessun commento. Allora io dico, vi figurate che il Veneto abbia ottenuto il successo su tutto il fronte, non solo proprio approvato, tutto quanto, addirittura il governo lo fa proprio, lo presenta al Parlamento, arriva in Parlamento e deve avere la maggioranza dei componenti. Ora, se io fossi un deputato della Calabria, un altro della Campania, uno della Basilicata che dice io ho le fonti, il petrolio, la Basilicata ha il petrolio, il Piemonte dice io in fondo non sono meno importante, no? La Lombardia, ci ho provato nel 2007, vuoi che il Veneto mi frega? Non troverebbe consenso mai. Mai! Bisogna dirla sta cosa qua. Chi ha scritto l'ultimo comma del 116 non è uno sciocco, è uno che ha visto lontano. La maggioranza dei componenti non ci sarà mai, perché scatenerà immediatamente una forma di autodifesa alle altre regioni e non passerà mai. Ma io ho esagerato, in realtà è che il 56, che secondo me l'articolo 56, quello che dice di trattenere i 9 decimi dell'IVA, dell'IRPEF e dell'IRES regionale, secondo me non è neanche stato scritto dai tecnici, è stato voluto politicamente per lanciare una provocazione. Ma come dicevo prima, ci sono due limiti fortissimi, il 116 terzo comma, quindi nell'ambito, nel perimetro della Costituzione, e poi le norme che sono norme con parametri di rilevanza costituzionale del coordinamento della finanza pubblica. Ora, sti picchetti qua che io ho buttato là, io mi diletto a studiare queste cose, mi piace la materia, ecco perché dico voterò sì, però dopo aver spiegato che non serve a nulla. Ma proprio perché non serve a nulla, lo dico dispiaciuto veramente, dico anche, lo dico all'amico che è un bravo ragazzo che sentito ci mette impegno, ed è la proposta che ho lanciato a TV7 Triveneta, chissà che qualche giornale la rilanci, invece di spendere 14 milioni di questo referendum e avere magari una partecipazione, come ha detto Francesco Iori del mattino, del giornale della Finegi, attenzione che se va a votare poca gente vuol dire anche solo il 50%, tu vai al tavolo della trattativa col governo, che sei dimidiato nella tua forza, sei fortemente devitalizzato nella tua capacità contrattuale. Io dico, e lancio un'alternativa, non per privare i cittadini di votare, ma ragionando visto che è un tempo di crisi, risparmiamo 14 milioni
è un ospedale, 14 milioni. E facciamo un'azione che a mio avviso non può sbagliare, me ne prenderei la responsabilità. Sono convinto che su 579 consigli comunali del Veneto quasi tutti voterebbero a favore, andrebbe al tavolo della trattativa, come dicevo prima, con una forza devastante, per ottenere nulla lo stesso, ma almeno andrebbe là, si potrebbe battere il pugno e avrebbe più forza di un referendum magari purtroppo poco partecipato, perché la gente, se capisce che non c'è sostanza, dice vado a farmi per prendere in giro, però io invito lo stesso ad andare a votare. Però sai meglio di me che anche a livello internazionale, quando vuoi avere dei riconoscimenti di qualsiasi tipo o vuoi comunque devi passare per forza di cosa dalle urne, non puoi arrivare col fogliettino scritto dei consiglieri comunali. È stato fatto anche per il referendum per l'indipendenza. No, ti chiedevo cosa ne pensi. Ma io sono sicuramente, guarda, io sono nella Lega un indipendentista, non è che da quel punto di vista. No, della proposta. Ma la proposta, certo, tutto aiuta, questo sicuramente aiuta, che è stato fatto anche per il referendum. Non ti va di risparmiare 14 milioni e avere maggior forza? Non è risparmiare, vedi, la democrazia, si sa tutti, ha un costo, soprattutto i veneti, che da sempre contribuiscono. Scusa, non voglio interrompere, i consigli comunali sono l'espressione proprio della democrazia, tra l'altro. Ma non vai ai consigli comunali quando vuoi avere dei riconoscimenti. Individuata, perché cosa c'è di meglio? Dimmi una legge che è cambiata dopo un consiglio comunale. Il consiglio comunale fa degli indirizzi, fa delle mozioni di indirizzo. Può auspicarsi che cambi il mondo, che non ci sia la guerra nel mondo, però di fatto il Consiglio Comunale non ha assolutamente potere. La Regione invece ha quel potere contrattuale con lo Stato centrale, lo dimostra, non può andare il Comune di Padova a trattare con Roma niente, può andare però la Regione. No, ma chiaro, il messaggio è che restiamo sul tema, perché sennò dedicheremo una puntata anche a quello, all'alternativa. Adesso bisogna restare su questo, perché sennò ingeneriamo una confusione drammatica nelle persone. Lo so, già due referendum. No, ritengo che i veneti si meritano di spendersi anche una cifra per esprimersi in maniera democratica. Scusate, cosa ne pensa? Paghiamo sempre per gli altri, per una volta possiamo spendere dei soldi per noi. Dopo torniamo sulla spesa dei soldi con Io ricordo che il discorso della legge, se vi ricordate, l'iniziativa sull'indipendenza veneta e l'iniziativa sull'autonomia del Veneto. C'erano due iniziative, no? Che a livello regionale, che erano proprio durante la campagna elettorale, in occasione, qualche mese prima della campagna elettorale del Veneto. E in quel momento qualcuno diceva: ma come mai tutti quanti si muovono in questa direzione? Sarà forse perché c'è la tornata elettorale, allora tutti quanti... E a questo punto, passata la tornata elettorale, quello che io mi domando è: il presidente Zaia come mai spinge su questa strada? Perché io penso che anche lui sia consapevole dei limiti successivi, dei limiti di concretezza. Io penso che li sappia lui. Mi avrebbe fatto molto piacere fargli una domanda, perché lui ha finito l'intervista dicendo: se ho il plebiscito dopo vedremo, dopo c'è qualcosa che non capisco cosa potrebbe esserci, ecco, quindi allora mi domando: è la strada dell'indipendenza del Veneto l'unica soluzione utile per consentire al Veneto di essere veramente autonomo? Oppure dobbiamo andare a incidere sulla modifica della Costituzione? Perché condivido anch'io sul fatto che quando si andrà in Parlamento si voterà, non passerà, verrà a mancare il numero legale, ma figuriamoci. Cioè, quindi bisogna anche essere poi pragmatici, no? Nel senso, quindi, ecco, allora mi domando, e chiudo, finisco il mio intervento con una domanda: come mai il Presidente Zaia segue questa strada? Ha una carta in tasca che non conosciamo? Ma io penso, se posso dire una battuta, io penso, insomma, siamo certi tutti qui che non stiamo parlando di uno stupido, no? Il Presidente della Regione Veneto non è uno sciocco e quindi sa gli effetti di questa cosa, che sono stati esplicitati in maniera chiara ed esaustiva proprio dall'avvocato che è qui al mio fianco. Tuttavia io penso che sia una carta politica per la sua figura politica, perché diciamo anche che nel catino del centrodestra, ma non lo dico in termini spregiativi, lo dico come bacino, insomma, no? Figure politiche giovani e con un'esperienza ormai consolidata di amministratore importante, perché non ha amministrato Baone, con tutto rispetto per gli amministratori di Baone, è comunque stato è presidente di una delle regioni che è ancora in parte traino dell'economia di questo sistema paese. Evidentemente è un po', come dire, no, una carta che si vuole giocare sul piatto
politico delle prossime elezioni. Io credo che quindi questo sia... Ma non sta in piedi questo discorso, scusami, perché lui è l'ultimo mandato, non è che può fare di nuovo il governatore della regione. No, io sto dicendo proprio un'altra cosa. Ma se fai una battaglia, come può fare ad esempio Salvini su certi temi, posso capire che puoi avere un'ambizione diversa, ma se lo fai sull'autonomia del Veneto, che ambizioni vuoi avere? Sono ambizioni che stai facendo un lavoro per i tuoi cittadini, per i tuoi compaesani se vogliamo. Allora, non è una battaglia che fai sull'autonomia per arrivare dove? Per andare a Roma, no, perché hai fatto una battaglia contro, cioè non ha molto senso questo discorso. Io credo che i giochi per la leadership del centrodestra in questo paese non siano ancora stati scritti e credo che anche Zaia possa immaginare di ambire a occupare un ruolo non di secondo piano, proprio perché a differenza rispetto anche a quanto da te citato, ovvero di Salvini, qui abbiamo comunque un personaggio che ha amministrato e governato. E sai, fare il politico a chiacchiere lo potremmo fare tutti, amministrare una regione con tutte le problematiche che afferiscono alla regione e magari riuscire anche a farlo discretamente, allora io credo che no, è un quid pluris che non va sottovalutato, anche perché non ne vedrei quale altra valenza, perché la trattativa al tavolo del governo, se leggete la sentenza come diceva l'avvocato, che è molto scritto in maniera straordinaria, dice ma lasciateglielo fare, tanto alla fine quello che potranno portare a casa è quello che è già previsto dal comma 3 del 116, cioè quindi non porteranno a casa niente di così particolare e quindi come dire, il governo non preoccuparti, faglielo fare, questo dice la sentenza, mi corregga non è che non porti a casa niente, cioè l'articolo dice che le regioni possono avere più risorse e quindi maggiore autonomia. Maggiore autonomia non è niente, cioè maggiore autonomia è tutto. È una riga, non solo per dare conferma di quello che stava dicendo Zanetti. Dice la Corte alla fine, dopo aver fatto tutto il ragionamento sul lasciamolo fare o meno, dice né d'altra parte la consultazione popolare, anche qualora avvenisse, consentirebbe di derogare ad alcuno degli adempimenti costituzionalmente necessari, ivi compresa la consultazione degli enti locali. Cioè come lasciatelo fare, serve a niente. Questo purtroppo è quello che fa rattristare chi ha una competenza tecnica, ma non voglio interrompere. Però Zanetti, non crede, però, mi scusi, però non crede che proprio questa eventuale inefficacia, no, di questo, perché anch'io sono convinto che se andrà a votare, tutti diremo di sì, no? Che io andrò a votare, ma questa, cioè, come mai, cioè, dal punto di vista politico, potrà, a mio avviso, io lo vedo una cosa, potrebbe essere vista una cosa negativa, perché potrebbe creare delle illusioni alle persone che poi non si concretizzano. Ma io credo che le persone... Non sono tanto sicuro, guardi, che possa essere una cosa positiva. Ecco. Non so, io penso che le persone intanto devono essere messe nelle condizioni di conoscere, che è la cosa sempre più difficile. Guardi, viviamo in un tempo tutto accelerato, non abbiamo tempo di fermarci, approfondire le questioni, pesarle e poi decidere di qua o di là, come nel caso del referendum della Corte della modifica dei 49 articoli della Carta Costituzionale. E allora io penso che se ci si prende del tempo, si ragiona approfonditamente sulle questioni entrandoci nel merito, facciamo un servizio intanto all'utente, che così per una volta sa ciò di cui stiamo parlando. E nella fattispecie io penso che questa servisse veramente a dare una maggiore autonomia ai veneti, sarebbe auspicabile. Ricordava il signore qui davanti che la Regione Veneto contribuisce con quasi 22 miliardi di euro, sono 21,7 nella devoluzione allo Stato centrale, e rispetto a quanto lo Stato centrale poi rimescola e ritorna indietro, il livello di disparità è importante. E quindi perché no un maggiore livello di autonomia? Il problema è sempre il solito. Tutti gli stati centrali che non sono in grado di avere una visione del sistema paese sono interessati più al loro ombelico che non a garantire ai cittadini buona assistenza, buona istruzione, buona sicurezza, buona economia, spendono male le risorse che gli affluiscono. Ma non è un problema solo italiano. Da noi è sentito di più, ed è più forte, perché noi abbiamo, rispetto ai francesi, rispetto ai tedeschi, rispetto alla Spagna, abbiamo 3 difettucoli in più. 1, abbiamo la più alta corruzione dei 34 paesi dell'OCSE. 2, abbiamo la più alta evasione fiscale dei paesi dell'OCSE, 16 punti di PIL, 140 miliardi di euro. E abbiamo la più alta evasione contributiva dei paesi dell'OCSE, 40 miliardi di euro. Se noi avessimo un po' meno di tutte queste cose, perché lo Stato sarebbe
deve essere anche più oculato. Forse tutte queste esigenze legittime in questo momento di rivendicazione di autonomia si compenserebbero, perché alla fine lo Stato non ci lascerebbe le strade nelle condizioni in cui stanno, non avremo gli asili con i soffitti che cadono, eccetera, qual è la strategia però eccetera. del nostro Presidente, perché deve esserci una strategia. Ma io credo che la strategia sia quella. Adesso sento Morosini, su questa chiedo una conferma. Io qua ho un testo di Lodovico Pizzati, infatti volevo datato 16 maggio 2016, che ricalcolando tutto e tenendo conto che comunque l'autonomia economica non ce la darebbero, però dice che in sostanza il residuo fiscale veneto nel 2014, perché devono arrivare i giorni nostri, si sarebbe ridotto a 11 miliardi e 705 milioni di euro rispetto ai 20 di 7 anni prima, quindi noi parliamo di 19, riferito a un po' di tempo fa. E inoltre la spesa pubblica dovrebbe comprendere anche le pensioni, pensioni che purtroppo sono aumentate, i pensionati sono sempre di più, per cui alla fine arriveremmo, spesa pubblica per il Veneto sta crescendo in media di oltre 1 miliardo e 300 milioni all'anno, e questo è dovuto all'invecchiamento della popolazione, quindi alla fine sostanzialmente non ci sarebbe, arriveremo sì e no a pari e patta, quindi non ci sarebbe un vantaggio economico. Qui chiedo a lei, però buttando questi dati qua, non è che si intende, io dico politicamente, una valenza politica, è da dire attenzione, Stato centralista e super centralista, come diventerà, perché poi figurarsi è una decisione già presa, i giochi sono fatti. C'è una regione alle cui le cose vanno diversamente, quindi attenzione, c'è una sorta di fermento. Fai quello che vuoi fare, però qui c'è del fermento, questo io valuto come valenza politica, non sotto profilo di ottenere qualcosa, perché non bisogna essere realisti, ma che vuoi che diano, però c'è un fermento. Se allora Veneto e Lombardia, che sono comunque non più le locomotive, perché sempre dati, siamo andati, però fermentano, qualcosa bisogna tenerne conto. O no? Chiedo a lei. Mi piace che lei abbia richiamato Pizzati su questo argomento, anche perché fa parte di un gruppo di economisti che scrive su Noise from America e dà una certa autorevolezza, c'è anche Boldrin ed altri. Certo. E vorrei rispondere su questo, e prendendo poi quello che ha detto l'amico Pivato, che è dall'altra parte. Sposato, chiedo scusa. Pizzati in quell'articolo di ieri dice una cosa interessantissima, dice: vuoi vedere che alla fine il residuo fiscale sta diminuendo perché diminuisce la ricchezza nel Veneto, e quindi è un dato obiettivo. Lo Stato potrebbe, è ironico, è intelligente e ironico, addirittura beffarci tutti dicendo, lasciandoci i 9 decimi della fiscalità, dice basterebbe trasferire alle competenze delle regioni l'onere della previdenza e delle pensioni. Con le pensioni tu hai 9 decimi e quindi sei senza poter fare nulla, perché poi la disciplina della materia è di competenza dello Stato, no? Certo. Lo Stato ha una competenza regolamentare in fatto di previdenza e assistenza, però dice lo gestisci tu, lascia a te la competenza di pagarlo, hai 9 decimi senza ottenere nulla, peggiorando la nostra situazione. Ma quella è una provocazione intelligente per far capire che cosa? Quello che domanda anche il nostro amico Sposato, che dice, ma in fondo Zaia, siccome non è una persona sciocca, no? Perché fa sta battaglia sapendo che non porterà a nulla? Non è meglio parlare di indipendenza? Sposato, hai ragione. In effetti, non voglio adesso andare fuori del tema, ma anche prima accennavi al fatto la legge 15 è stata una scelta elettorale. No, io ti posso garantire, ero al buffet della regione quando è nata la legge 15, perché stava in discussione. Sì, lo so, ma ti spiego, conosco i dettagli, l'ho vissuta. Io sono uno degli autori della legge 14, della legge 14 sull'indipendenza, la famosa proposta di legge 342. Eravamo al bar che ormai la legge era in discussione, quella sul quesito di indipendenza, e quelli del centrodestra, il consigliere regionale di Belluno di Forza Italia, che era il capogruppo, Bond si chiamava, chiamò Alfano al telefonino e dice: questi qua guarda che stanno andando a votare, la votano. E Alfano gli disse una cosa: prendi tempo e poi vedremo. E Bond me lo disse subito, dobbiamo aspettare. Venne fatto un rinvio e alla proposta di legge 342, che era quella che poi ha portato alla legge sull'indipendenza, fu aggiunta poi la 392, che era quella che è diventata la legge 15. Io conosco anche i dettagli di questa storia. Quindi è nata come strumento per intralciare quella sull'indipendenza. E quindi una cosa che non nasce da un progetto, che non nasce da una visione, ma nasce da una volontà politica di intercettare, di bloccare un percorso di cambiamento che è solo quello dell'autodeterminazione. E quando parliamo di autodeterminazione, che è lo strumento, che qualcuno lo confonde ancora col risultato, ma siamo all'età della pietra ancora nella comunicazione e nella conoscenza, l'autodeterminazione non è l'obiettivo finale, è lo strumento giuridico, il mezzo col quale si interpellano i cittadini per chiedere se vogliono o meno l'indipendenza.
Ecco perché sta proposta qua, lo dico, lanciando pro futuro, pro veritate, non so più come dirlo perché l'informazione manca, l'attenzione alla gente. Guardate che quando finisce questo Zaia non ha la sorpresa, non ha il coniglio dal cappello, deve parlare di indipendenza come parlo io. Allora se deve parlare di indipendenza fra 2 anni, perché si è dato 3 anni di tempo con la riforma del 26 febbraio di quest'anno, con la legge 7, si è dato una riforma, ha dato un rinvio a 3 anni, attenzione, perché bisogna conoscere tutto il meccanismo. Allora ha senso che tu tieni in stand by, in discussione un tema, sapendo che fallirà, parla subito di indipendenza, ti diamo il know-how, ce l'abbiamo noi, te lo mettiamo a disposizione, lavora con noi per l'autodeterminazione e in alternativa, lo ribadisco e chiudo, se mi prendono, perché spendere i 14 milioni? Fai votare un ordine del giorno, non è che si votano le leggi, lo sappiamo tutti in Consiglio Comunale, un ordine del giorno ai Consigli Comunali del Veneto che fa proprio il testo della legge di negoziato, del pacchetto negoziale, e vedrai che avrai il 99%. Io vorrei essere il Presidente della Giunta regionale in questo momento e usare questo strumento, andrei davanti al governo, veramente spaccherei il tavolo, direi il Veneto se ne va, ma subito, non fra 3 anni, subito, e questo è il punto. Allora, pubblicità, devo parlare alle Luciani assolutamente, che dobbiamo anche andare in conclusione. Pubblicità.